preparazione dei nostri cocktail estivi con frutta di stagione andremo ad utilizzare un limone, una prugna, una pesca noce e 3 bibite, tè alla pesca, una bevanda al limone e una bevanda al gusto di fiori di sambuco. Ci occorrerà anche una vaschetta per la preparazione del ghiaccio. Il primo passaggio è quello di sbucciare la frutta. Eliminiamo anche la pellicina e la facciamo a tocchetti. Poniamo in 4 vaschette i pezzetti di prugna che abbiamo tagliato. Distribuiamo quindi la bevanda ai fiori di sambuco nelle 4 vaschettine. Ripetiamo la stessa operazione anche per la noce pesca. Facciamo anche questa a tocchetti piccoli. Abbineremo la pesca al tè alla pesca. Mettiamo anche questa in 4 vaschette. E li copriamo con il tè alla pesca. Completiamo con il limone. Eliminiamo i semini. Fate attenzione ad eliminare le parti dure ed i semi. Inseriamo anche queste nella vaschetta del ghiaccio e completiamo con la bevanda al limone. Non ci resta che mettere il tutto a congelare. Lavate e conservate la frutta che vi è avanzata e le bucce del limone che utilizzeremo per decorazione. Quando i nostri cubetti con frutta fresca di stagione si saranno ben congelati, potremo effettuare il passaggio successivo. Inseriamo in un bicchiere ad immersione. Iniziamo con i cubetti di prugna a cui andremo ad aggiungere la bevanda ai fiori di sambuco e, se volete realizzarlo anche leggermente alcolico, un goccio di rum bianco e frulliamo il tutto. Trasferiamo il tutto in un bicchiere. Aggiungiamo ancora, decoriamo con qualche fettina di prugna e la vostra bevanda alla prugna è pronta, fresca, dissetante e di stagione. Operiamo allo stesso modo per il limone, quindi inseriamo i cubetti al limone. Aggiungiamo la bevanda al limone e frulliamo il tutto. Prendete una coppetta, mettete all'interno la buccia del limone che avete conservato ed inserite la granita. Anche in questo caso potete decorare con altre fettine di limone. Completiamo con i cubetti alla pesca e
questa volta utilizzeremo del tè alla pesca. Questi cocktail, se volete, possono diventare tutti alcolici semplicemente aggiungendo del liquore a vostro piacimento. Anche in questo caso andiamo a decorare con delle fettine di pesca. In questo caso voglio decorare con dei cubetti di pesca sul fondo. La quantità è a vostra discrezione. E questo, amici, è il risultato che abbiamo ottenuto. Come vedete sono anche piuttosto invitanti e sicuramente farete felici i vostri ospiti perché sono tutti dei drink freschissimi che veramente si bevono con gusto. Ricordate, se vi è piaciuta questa idea, di lasciare un vostro commento, un like o di condividere il video. Per questa ricetta utilizzerò 120 g di pasta, in questo caso ho scelto delle pennette, 200 g di pomodorini, 150 g di ciliegine, 160 g di tonno, 60 g di olive nere denocciolate, formaggio grattugiato quando basta, un cucchiaio colmo di capperi, basilico fresco, origano, sale e olio extravergine d'oliva. Per questa ricetta possiamo preparare contemporaneamente la pasta e il condimento. Metto sul fuoco una pentola d'acqua e in attesa che giunga a bollore preparo il condimento. Lavo e taglio i pomodorini. Aggiungo un filo d'olio, aggiusto di sale. Continuo unendo altri ingredienti, quindi il tonno, capperi, olive che andrò a tagliare a rondelle, unisco anche le ciliegine che possiamo tagliare in due, io sinceramente preferisco lasciarle intere. Concludo il condimento con l'origano, il basilico sminuzzato e il formaggio. Copro con pellicola trasparente e metto in frigorifero. In questo lasso di tempo l'acqua è giunta a bollore e tuffo la pasta, aggiusto di sale e quando sono cotti al dente li scolo. Metto la pasta in un piatto e aggiungo dell'olio extravergine di oliva per non farli attaccare. Lascio intiepidire per circa 10-15 minuti, poi copro con pellicola trasparente e metto in frigorifero. 30 minuti prima di servire aggiungo la pasta al condimento e lascio insaporire.
Facciamo cuocere in abbondante acqua 750 g di patate con tutta la buccia. Occorreranno 20-25 minuti. Fate la prova infilzando con una forchetta una patata. Se riuscirete senza sforzo, vuol dire che le vostre patate saranno ben cotte. Quando le patate saranno ben cotte, le andremo a passare con uno schiacciapatate. Andiamo ora a tagliare 200 g di mozzarella a pezzetti. Sessanta g di burro sempre a pezzetti. Salate secondo i vostri gusti. Quando salate, considerate anche i salumi che andrete ad aggiungere. Io vado ad aggiungere 100 g di prosciutto cotto a cubetti e 50 g di pancetta piccante. Infine aggiungiamo un uovo. E mescoliamo il tutto. Se volete una consistenza più morbida potete aggiungere un altro uovo o in alternativa un po' di latte. Andiamo a ungere la teglia che utilizzeremo. Questa misura 24 cm di diametro con dell'olio. Io uso olio extravergine di oliva in questo caso. Ungiamo per bene ogni punto. Ecco, spargiamo con del pane grattugiato. Andiamo quindi a distribuire il nostro composto. Ancora pane grattugiato. E olio extravergine di oliva. E andiamo a infornare a 200 gradi per circa 30 minuti. Quando avrete ottenuto una bella crosticina in superficie, il vostro gâteau sarà pronto.
Ci occorrono soltanto 3 ingredienti, ovvero 150 g di zucchero semolato, 3 pesche e 500 g di gelato al limone. Abbiamo provveduto a sbucciare le nostre pesche, ora le taglieremo a pezzettoni e le metteremo in un pentolino per cuocerle. Le passiamo quindi sul fuoco aggiungendo lo zucchero semolato e facciamo cuocere per 10-15 minuti o fin quando comunque la frutta non sarà ben cotta e morbida. Dopo circa un quarto d'ora questo è il risultato che dovreste ottenere. Se desiderate una frutta ancora più cotta, prolungate la cottura. A me va bene così, quindi la spengo e la lascio raffreddare. Ho inserito circa metà delle mie pesche cotte in un frullatore. Ora iniziamo a montare il nostro dolce. Io utilizzerò uno stampo in silicone perché mi è più semplice poi sformare il dolce e per avere una forma a ciambella utilizzerò un semplice bicchiere che ho rivestito con carta forno, poi per una semplicità di poterlo togliere agevolmente. Quindi iniziamo a mettere il nostro gelato sul fondo. Quando avremo livellato per bene quindi il nostro gelato sorbetto al limone, andremo semplicemente a spalmare sulla superficie la pesca che abbiamo frullato. Poi una volta sformato il nostro dolce si ritroverà sul fondo. Ora non ci resterà che rimettere il tutto in freezer per qualche ora. Conservate la restante frutta cotta in un contenitore in frigorifero. Lo utilizzeremo poi al momento di servire. Trascorsa qualche ora nel freezer possiamo andare a sformare il nostro dolce. Quindi innanzitutto eliminiamo il bicchiere con delicatezza. Ecco che ci viene in aiuto appunto la carta forno. Ecco il nostro centro. Ci occorrerà quindi un vassoio. Stacchiamo con delicatezza i bordi. Vedete, se avessi utilizzato una pentola in alluminio, questa operazione sarebbe stata piuttosto complicata. E capovolgiamo con delicatezza il tutto. Ed ecco il nostro dolce. Poniamo al centro della corona di gelato una semplice coppa. Potete utilizzare anche un bicchiere semplice oppure mettere direttamente la frutta cotta al centro. Riprendiamo appunto la nostra frutta cotta e la sistemiamo nella coppetta. Ogni commensale quindi potrà servirsi di una fetta di dolce e accompagnarla con un cucchiaino di frutta cotta.